Quando una coppia è travolta dalla passione Tu adesso prendi la tua borsa, ti sciogli i capelli Ti ricordi i ristorantini in collina? Nulla è impossibile Quello con le camere sopra La firma sulla fideiussione Non te l'ammetto Passate la fame, gnu gnu E se l'amore è sincero? Basta pensare le cose brutte Pensiamo noi Il matrimonio sarà un trionfo di dolcezza E le feci, e le feci sono verdi Alberto, annusa un po' Ugo Come dice dottore? Vedi se da dietro è un mandatore di tartufo? Di grande stima Amore? Sussina? Ti chiamo gnugno perché sei uno gnugno E di immensa considerazione Brava, brava Ora non bisogna perdere la speranza dottore, sia forte Per una moglie spietata E affarevano bene? Sai con sta crisi, c'è da fare soldi a palate E un marito in affanno? Noi concediamo finanziamenti sulla base di certi requisiti Punto il coraggio, l'ottimismo E la firma di sua moglie E' arrivato il momento di trovare una soluzione Finiamola qui, divorziamo, sì La soluzione ce l'hai davanti agli occhi e non la vuoi vedere? Divorziare! No, no, fino a che morte non vi separi, morire deve Perché a morire? Devo essere proprio io? Vado godermi lo spettacolo 01 Distribution è lieta di presentare Fabio De Luigi e Luciana Litizzetto In una commedia poco romantica Dai risvolti fatali Alberto! Ma si può sapere cosa succede? Aspirante vedovo Ma niente Perché? Ridevi nel sonno Dal 10 ottobre al cinema Yeah!